Sì, e poi così abbiamo, hai perso l'inizio che ho fatto debuttare una mia nipotina, sì. Come nell'81 ho fatto debuttare lui, nel 14 anni. Nipotone. Lui ora è nipotone, una volta era nipotino, nell'81 ora nel 2014 una mia nipotina. No, prendo io la città. Poi c'ho anche il libro da darti, non te ne andare. Le trame di Penelope. Abbiamo silenzi, saturi di certezze, dentro torri biroccate e cedevoli, che rompono con generosi spicchiolini non trattenuti dal cielo. Polvere d'arsenico, dall'otropica forma gialla, nera e grigia, che rallegra mentre spegne la fiamma dell'eterno. Un improvviso vuoto che precipita su se stesso, sul palmo di una mano tremante che non saluta il tempo delle ore mortali, ma placa, soffocando la visione. È nell'ora cupa che rinasce il giorno, mostrando solo una guancia densa, di roso sorriso flesso su se stesso, come grato inchino spreccia schivo per non morire a se stesso, pullulando perle e sgranandole. Quale canto cantò la vittoria nel campo arso dove i piedi si colorarono di carbone? Il riso si fa pianto e la favella si confonde fra i lacci tessuti dalla ragione, la Penelope dell'essere e del non essere. Come un fiore stanco. Troppe volte il mio pensiero ha pianto, lacrimando parole vuote, la presenza di un'assenza attiva che spacca in due la mia ragione. Tanti dubbi insino alla paura che prende a morsi le mie gambe, con piedi stanchi, perché senza scarpe avanzo poco, ma volo in alto, fremendo sola come un fiore stanco di ricevere primavere morte, tengo alta la mia corolla per baciare i raggi dell'aurora. Strapperò i veli delle mie certezze, attraversando il buio delle mie prigioni, murate dalla ragione che pretende specchi di perfezione, che nutrono angoli di dolore con frammenti di speranze. Due anime in volo. L'amore in un istante vola lungo i sentieri infiniti dell'anima, affamata da attimi eterni, incorniciati da baci bagnati di lacrime, su labbra parlano senza parole, ma quando i prati si colorano di viole, si diffondono nell'aria in profumo, per cercare te, per cercare me, per cercare noi. Ti amo, ma nell'attimo che lo dico muore. Vorrei dirti ti amo, quando un abbraccio possiede il tutto e il tutto di quel niente mi riempie senza saziarmi. Ti amo e tutto finisce, ed è per questo che non ti dico ti amo.
Per quale motivo? Perché sentivo in me che c'era qualcosa che bolliva in pentola, no? Vista all'assare si intitola. La paura di una donna di essere lasciata. Ah, se t'hai vista all'assare, non saccio proprio come ha vista affare. Come ha vista campare senza la luce, che mi già senta all'occhi. Ora che mi sento dire che è un destino, chiusi li porti piano, tu, affacci da testa e fatti tagliare. Una volta di mia. Rapa sti porti, che tu teni chiuse, lascia cacciarsi l'usuri signore. Non c'è lucchetto, non c'è impedimento quando vengo padrone. Sopra una pecia mi mise assettata a tagliare l'acqua d'ociumi, che non aveva avviento, come un vento che mi parla di tia. Ora che mi sento dire che lo destino sappi d'arancio amaro, tu, mettiti un'occa e assaggio un piano, pensando a mia. Anche per essere contento che c'è una lieta. E poi... Ne vai leggere ancora? Voglio azzardare una cosa, la voglio dire a memoria. Perché solitamente non ho memoria. No, però... a memoria non si dicono le poesie, però dille. Sì, non si dicono a memoria. No. Chi fa vero? Sfido i schemi, no? Non sono nemmeno convinto.